Buongiorno, sono Andrea Lazzari e vi vorrei presentare oggi la Brasileira. Questa è una serie di dipladenie, già il nome dice il suo, è una serie esotica. Sono 8 colori, fatta da 8 colori con un mix. Le caratteristiche sue sono una di varietà da semi compatto ad una vegetazione forte, quindi si adatta per un vaso 10 fino a delle spalliere. Ha delle performance durante l'estate ottime, quindi fiorisce durante tutta l'estate. Ed ora andiamo nel dettaglio delle singole varietà. La prima si chiama Burgundy. Burgundy, il suo nome lo dice, il suo colore è molto scuro, di ottima vegetazione, ottima ramificazione e di comportamento forte, adatta per vasi da 10 fino a spalliere. Varietà numero 2, la seconda varietà, è la Red. Questo è un rosso che di un fogliame lucido, ramifica molto bene, si presta bene sia per vasi del 14 ma anche vasi del 10 oppure anche per piante grandi come questa. Altra varietà, altra novità, la Dark Red. Questa è una varietà da caratteristiche, una varietà precoce, il colore come già dice che dark è un colore scuro con un fiore medio. Questa si adatta benissimo sia per vasi diciamo 10, vasi 14, basket, robe grandi e anche spalliere. Altro rosso, il rosso da Brilliant Red come nome, perché? Perché c'è un colore brillante come rosso con questo interno, questo giallo bellissimo, ottima ramificazione, si presta benissimo anche questa per vasi 10, 14 oppure anche per fare piante di grande dimensione. Particolarità di questa varietà è una varietà che non sbiadisce. E adesso entriamo nei rosa. Come prima abbiamo questo, il nostro Brasileira Pink, ottima ramificazione, si presta benissimo sia per vasi 12, 14, 10 e anche per fare piante più grandi. Prossima varietà è il Dark Pink, è un rosa un attimo più intenso, rimane un attimo più compatta, ottima varietà per la sua caratteristica per un vaso 10, 12, 14 ed ha una particolarità che è molto precoce. Prossima varietà, la Brasileira Cream Pink. La sua caratteristica è questo occhio all'interno che è scuro col buon contrasto esterno rosa. Questa varietà si presta anche benissimo per fare vasi 10, 14, per fare delle piccole spalliere, per fare dei basket e in vaso 35 cm. Ora passiamo nei bianchi. Abbiamo 2 bei bianchi, questo è il Grand White, il grande, come già indica, dice la dimensione del fiore, caratteristica è la dimensione del fiore, ha una vegetazione direi però questa è più sul compatto, però faccio vedere qui un cliente che l'ha fatta nel vaso del 14 e un altro cliente che l'ha fatta nel vaso 14, quindi ha anche delle potenzialità di crescita. Ed si presta anche questa spalliera che viene dalla Sicilia anche per una dimensione di un 60 cm. Prossima varietà è la Brasileira White. Questa ha una caratteristica, è una varietà di forte vegetazione, quindi non è per il 10 ma da 14 in su e si presta benissimo, come vi faccio vedere qua, per fare piante di grande dimensione, ma si presta anche per fare in un vaso del 12. E dulcis in fundo proponiamo anche il nostro primo tris con la Brasileira, che è fatto dalla White, dal Burgundy e dal Pink. Per maggiori informazioni collegatevi sul nostro sito www.lazzari.com per contattarci e avere tutte le necessarie informazioni. Grazie e arrivederci.